Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Fernando Pessoa, La morte è la curva della strada. La morte è la curva della strada, morire è solo non essere visto, se ascolto senti i tuoi passi esistere come io esisto. La terra è fatta di cielo, non annido la menzogna, mai nessuno si è smarrito, tutto è verità e passaggio. Bellissima questa poesia di Pessoa. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale, iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti.